anche Non ci sono divine. parole che possono esprimere lo stato d'animo mio, voi lo immaginate, no? Ho visto adesso dei bambini laggiù nella sala di rianimazione, ma 2 stanno morendo ormai, una bambina e un bambino, una cosa straziante. L'estate è periodo dei viaggi, è sempre così, si approfitta delle ferie per visitare i parenti, per andare al mare, andare in montagna, andare al lago, magari per viaggiare all'estero. È il momento di divagare, di poter avere un po' di relax, di a volte concedersi qualcosa che nel resto dell'anno non ci siamo mai potuti concedere. Oggi è il 2 agosto, 44 anni fa, in piena mattina, successe qualcosa alla stazione di Bologna, un qualcosa di cui è rimasto traccia nella sala d'aspetto dei passeggeri di seconda classe. Quante volte mi sono trovato anch'io in quella sala mentre aspettavo una coincidenza ferroviaria, e quante volte ho visto, sì, quella lastra collocata nel punto esatto dell'esplosione, quell'esplosione che fece saltare in aria un pezzo della stazione, che costò la vita a 85 persone, uomini, donne, bambine, anziani. Quel 2 di agosto c'erano tante persone, tanta umanità in transito. Era una giornata d'estate, calda, assolata. Le famiglie che si preparavano per prendere il treno per andare verso il mare, andare verso la Riviera Romagnola, più giù nelle Marche in Abruzzo, oppure per accompagnare i figli alle colonie estive in montagna. Ma c'era anche chi rientrava a casa, magari gli studenti fuori sede, che esaurita la sessione estiva degli esami e trattenutisi in città un po' di più, magari per passare un po' di tempo con gli amici o con la fidanzata, tornavano finalmente a casa. O magari c'erano anche i militari di leva. Sì, in quel periodo c'era ancora la leva in Italia, che avevano usufruito di una licenza o di un permesso di 36 ore e si trovavano in transito a Bologna, aspettando il treno che li avrebbe riportati in caserma. C'era un vasto macrocosmo in quella stazione, quella mattina del 2 agosto del 1980. Sono passati 44 anni e ogni anno che passa noi lì dentro la storia vogliamo mantenere vivo il ricordo, perché è un impegno civico, è la necessità che fa parte del nostro bagaglio culturale, della nostra società, della necessità di non disperdere ciò che si è imparato da quel tragico evento, da quella bomba che fece 85 morti e più di 200 feriti. Abbiamo imparato la generosità della città di Bologna, che reagì in maniera compatta con i volontari, con quell'autobus trasformato alla belle meglio in ambulanza, con la decisa ospitalità data dai bolognesi e anche dagli albergatori ai parenti dei feriti e delle vittime. Abbiamo imparato la composta cittadinanza, un senso di incredibile civiltà, dato senza esternazioni pesanti, senza urla, col silenzio, da una città capace di reagire di fronte all'ennesimo esempio di mostruosità, di inumanità. Perché chi ha messo quella bomba non l'ha messa per caso. Non credete alle piste della bomba in transito che sarebbe esplosa per sbaglio, del mozzicone di sigaretta che cade accidentalmente su un carico di esplosivo che doveva essere consegnato ai palestinesi. Non è vero. Sono solo alcune delle chiacchiere, pessime, bruttissime, utilizzate per sviare l'attenzione, così come l'operazione Terrore sui treni, un'operazione di guerra psicologica per spargere il terrore e per avvalorare la tesi del terrorismo, ma non del stampo giusto di quello che effettivamente aveva compiuto la strage. Terrorismo di altro genere, che puntava esclusivamente a colpire i treni. Non era così, lo sappiamo. Dietro quella strage è verità assodata nelle aule di tribunale ed è verità storica. C'erano 10 mani, 5 persone che parteciparono direttamente o indirettamente all'organizzazione dell'attentato. E poi c'erano altre persone, 4 persone, che finanziarono, idearono, coprirono gli esecutori. Chi erano queste persone? Cominciamo dagli esecutori, da chi mise materialmente quella bomba. Non abbiamo dubbi oggi sulla matrice della bomba. Fu una bomba neofascista. La misero i NAR e segnatamente Giusva Fioravanti, il capo dei NAR, la sua compagna Francesca Mambro,
Luigi Ciavardini, Gilberto Cavallini e il quinto uomo, Paolo Bellini. La sua condanna in appello è fresca di alcune settimane fa. È stato riconosciuto colpevole. Dopo che si era sempre proclamato innocente, si era costruito un falso alibi destinato però a crollare miseramente. Colui che aveva reagito nel modo peggiore possibile, minacciando la ex moglie che non era rimasta al gioco, non aveva perpetuato la bugia. Paolo Bellini era in stazione. Questo è stato accertato dai giudici ed era lì per piazzare la bomba. Chi ha messo la bomba sapeva cosa faceva. Per quanto Fioravanti e gli altri si siano sempre proclamati estranei, non è mai stata trovata traccia, non è mai stato trovato un riscontro a qualcosa di differente, a una pista concreta, alternativa. Sono stati loro, hanno messo quella bomba che ha mietuto vittime innocenti. Di alcune vittime non siamo riusciti a trovare nemmeno un capello, sbriciolate perché si trovavano troppo vicine a quella bomba che ha scosso la coscienza dell'Italia, perché fino ad allora c'erano state le bombe, quelle quasi innocue, quella alla Fiera Campionata di Milano e sui treni del 1969, poi la bomba di Piazza Fontana, la prima vera strage italiana nell'Italia repubblicana, e poi c'erano state le altre bombe, c'era stato Peteano, c'era stata Piazza della Loggia, c'era stato l'Italicus. Ecco, la strage dell'Italicus, di cui abbiamo già parlato in uno dei nostri video, quello sulla Galleria Maledetta dell'Appennino. Quella strage prevedeva il processo proprio a Bologna. Perché? Perché l'esplosione era avvenuta nella galleria subito oltre il confine regionale, competenza territoriale di Bologna. Il treno sventrato si era fermato a San Benedetto Val di Sapro, la prima stazione fuori dalla galleria, anche perché la vecchia stazione precedente, quella all'interno della galleria, era ormai abbandonata da tempo. A Bologna si doveva indagare sulla strage dell'Italicus. Quella Bologna che era sostanzialmente un simbolo detestato dai neofascisti, perché città medaglia d'oro per la resistenza, perché città tradizionalmente rossa, in cui il Partito Comunista raccoglieva messe di voti. I NAR sapevano cosa facevano. Si era visto in tante altre occasioni. Si era visto anche nell'occasione dell'uccisione spietata a sangue freddo di un servitore dello Stato, il giudice Mario Amato, il sostituto procuratore che aveva fatto arrestare Pierluigi Concutelli, il boia di Vittorio Corso. Anche questa storia l'abbiamo già raccontata in uno dei nostri video. I NAR volevano vendetta per Concutelli e per Mario Tuti, il geometra modello del comune di Empoli, di giorno impiegato comunale, irreprensibile, e di notte terrorista spietato, capace di uccidere agenti di pubblica sicurezza. Questo era la strage di Bologna. Con il riconoscimento del quinto uomo, quel Paolo Bellini che a lungo si era sottratto alla giustizia e che adesso invece vede aprirsi le porte del carcere, per quanto ci sarà sicuramente un ricorso in Cassazione. Ecco, quel Paolo Bellini rappresenta con la sua figura e con la sua storia tutta l'assurdità di un paese che vede una grande civiltà, un grande esempio di cittadinanza diffusa da parte dei singoli cittadini che magari fra loro non si conoscono e l'ignavia della classe politica che in certi casi si gira dall'altra parte, finge di non vedere o addirittura copre ciò che è stato, ciò che è successo, perché dà fastidio, perché è scomodo, perché è meglio non scoprire mai la verità. E allora arriviamo agli altri 4 nomi. Ve l'avevo detto, no? 9 nomi, 9 persone imputate. L'ultimo processo, quello celebrato a Bologna qualche settimana fa, ha stabilito appunto la responsabilità di Bellini assieme agli altri 4, ma ha anche stabilito una volta per tutte, pur con il non luogo a procedere per intervenuta scomparsa, la responsabilità di altri 4 personaggi che non agirono per deporre la bomba, ma che ebbero interesse affinché quella bomba venisse realizzata, piazzata e fatta detonare. Persone che coprirono i NAR, li finanziarono, procurarono l'esplosivo e poi fecero il possibile per depistare. Quelle persone si chiamavano Licio Gelli, Umberto Ortolani, Federico Umberto D'Amato e Mario Tedeschi. Gelli e Ortolani penso che li conosciate tutti, non ci sono più da tanti anni, erano i capi della P2, quella congrega che vedeva riuniti pezzi dello Stato, pezzi deviati, stampa, magistratura, affaristi, militari, tutti assieme con un unico obiettivo, cambiare lo Stato e nel farlo intralciare tra di loro. Federico Umberto D'Amato, di cui parleremo in un video prossimamente nel nostro canale, era un personaggio diverso, era un servitore dello Stato, è stato a lungo il dominus incontrastato di quel ufficio affari riservati, che era un po' il porto delle nebbie per quanto riguardava le inchieste del Ministero degli Interni. Chiuso l'ufficio affari riservati, aveva chiesto e ottenuto il trasferimento alla polizia di frontiera, fino alla morte. E Mario Tedeschi, politico missino, giornalista, direttore del periodico Il Borghese, anche la sua mano
era stata vista all'interno dell'organizzazione di quel brutale attentato della bomba di Bologna. Questi 4 personaggi, in concorso tra loro, avevano voluto colpire una città, ma ancora di più colpire uno Stato, l'Italia. Uno Stato che solo qualche settimana prima aveva pianto i morti di Ustica. Uno Stato ancora debole, fiaccato dalla lunga stagione del terrorismo rosso, quelle delle Brigate Rosse e di prima linea, e che aveva visto alzare la testa una nuova generazione di terroristi, i NAR, terroristi questa volta neri, giovani, figli della società bene, non sbandati, non cani rabbiosi emersi dalle periferie, ragazzi dalla faccia pulita, educati, di ottima cultura, alcuni addirittura personaggi televisivi come lo stesso Giusva Fioravanti. Da lì era nata un'altra stagione, la stagione di violenze, il tutto mentre stava scoppiando la seconda guerra di mafia giù in Sicilia, mentre si preparava il doppio terremoto, quello politico della P2, che sarebbe scoppiato a meno di un anno di distanza nel marzo del 1981, e quello economico-finanziario, il crack del Banco Ambrosiano tra l'81 e l'82. Spesso ci si chiede perché la strage di Bologna. Le altre stragi, bene o male, hanno avuto tutte una motivazione. La strage di Piazza Fontana doveva gettare nel panico il paese, preparandolo a un colpo di Stato. La strage di Peteano doveva semplicemente colpire i carabinieri come simbolo di quello Stato che aveva coperto e aiutato i fascisti, ed era stato fatto dagli stessi fascisti che non volevano più quelle coperture. La strage di Via Fate Bene Fratelli della Questura di Milano era un tentativo di regolare i conti con Mariano Rumor, che si era opposto alla proclamazione dello stato d'emergenza dopo la bomba di Piazza Fontana. La strage di Piazza della Loggia doveva colpire una città e soprattutto delle sigle che manifestavano prima di tutto per chiedere giustizia sociale. La strage dell'Italicus era un altro tentativo di gettare l'Italia nel panico, per portare avanti quel disegno eversivo che era già fallito col tentativo di golpe dell'Immacolata, di cui ci siamo già occupati. Allora perché Bologna? Perché dopo che erano passati così tanti anni dall'ultima bomba distruttiva, deflagrante, una nuova bomba ancora più potente, ancora più devastante, ancora più cattiva perché rivolta esclusivamente contro persone innocenti e che non avevano la minima idea di trovarsi un obiettivo. Perché? E perché altri pezzi dello Stato hanno poi operato per depistare. Pensiamo al super spione Francesco Pazienza, ma anche all'ex capitano dei Carabinieri Pier Giorgio Segatella, accusato di depistaggio e condannato a 6 anni, anche lui, nello stesso processo di Bellini. Oppure quella figura un po' particolare, la figura di Domenico Catracchia, già amministratore di condomini a Roma, in via Gradoli. Ve la ricordate, via Gradoli? Quella del covo sospetto delle Brigate Rosse, il covo fatto scoprire con un doccino appoggiato a getto aperto sulle piastrelle esattamente dove c'era la fessura per provocare una perdita di umidità, per far scoprire un covo strapieno di armi esplosivi ma vuoto di brigatisti, all'interno di palazzine gestite da società fiduciarie dei servizi segreti. Ecco, se noi prendiamo tutti questi nomi, Catracchia, ma prima ancora Gelli, Ortolani, lo stesso D'Amato, e li incastriamo tra di loro, è come ricostruire un articolato puzzle che parte dal fallito golpe dell'Immacolata e arriva sino agli inizi degli anni 90. Si possono leggere in quel puzzle pezzi di misteri della nostra Repubblica, il piano Rinascita, la stessa Loggia P2 e i fascicoli mancanti, la fuga di Gelli, l'omicidio di Calvi, la morte in carcere di Sindona, tutte questioni che ancora oggi chiedono piena chiarezza e che, chi lo sa, magari un giorno la vedremo la piena chiarezza. D'altronde la condanna di Paolo Bellini dà speranza perché dopo 44 anni la giustizia italiana dimostra di non aver dimenticato e di non voler cancellare ciò che è stato. I responsabili vanno perseguiti sempre e comunque e la memoria va mantenuta viva. Vi dico una cosa, nel corso di uno dei miei viaggi, proprio a Bologna, proprio mentre aspettavo la coincidenza di un treno per andare a Rimini, era, lo ricordo ancora, il luglio del 2015, cioè 9 anni fa, incrociai una madre con un bambino. Il bambino vide la lapide, sapeva leggere, lesse ciò che era scritto e domandò alla mamma: «Mamma, ma cos'è successo? Perché è successo?» La madre diede una risposta che mi fece rabbrividire. «Sono state le Brigate Rosse». Ecco, quella risposta che denota una profonda ignoranza di ciò che è avvenuto è il maggiore rischio oggi per la memoria dell'attentato alla stazione di Bologna. Una memoria che viene annacquata, manipolata, cancellata, riscritta, facendo confusione, mescolando fatti e persone che non c'entrano con
quelli invece che sono stati riconosciuti come colpevoli. Tutto questo è un grosso rischio per la nostra società, per il nostro dovere civico di cittadini che devono ricordare e per la memoria storica. Non si deve fare confusione, non ci si deve lasciare andare a ciò che potrebbe portarci sulla strada sbagliata. Chiudiamo questo video speciale dedicato alla strage di Bologna con un semplice ricordo. Il ricordo della piccola Angela Fresu. Aveva solo 3 anni, in compagnia della mamma, Maria Fresu. Angela era la vittima più piccola. Con la mamma si trovava a pochi centimetri dalla bomba. E no, non c'era nessun mozzicone di sigaretta, non c'era nessun carico di tritolo in transito destinato ai palestinesi. Non sapevano, Angela e la madre, di essere praticamente sedute su una bomba. Non lo potevano sapere. Angela oggi potrebbe avere 47 anni, potrebbe essere una donna, avere una famiglia, avere un compagno, avere dei figli. Chissà cosa sarebbe potuta diventare. Avrebbe potuto essere tutto ciò che avrebbe voluto, se solo quel giorno, quel 2 agosto del 1980, qualcuno non avesse deciso altrimenti, non avesse deciso che lei, sua madre, tanti turisti anche stranieri, persino un giapponese, dovessero morire. Non perché erano Fresu, Abati, Basso, Lanconelli, Kolpinski, Sekiguchi, non perché si chiamavano così, non perché rappresentassero qualcosa in assoluto, solo perché bisognava spargere il terrore e per riuscirci bisognava colpire gli indifesi, chi non se l'aspettava. Persone comuni che erano lì in transito, in attesa di un treno in ritardo, di una coincidenza, che stavano andando al mare o partivano per la montagna o rientravano a casa. Era questo l'obiettivo di quelle bestie che colpirono a Bologna quel giorno d'estate. Non lo dimentichiamo mai, non dimenticatelo mai, perché quando si ricorda un fatto del genere, dimenticarlo, o sviarlo, fuorviarlo, confonderlo, significa uccidere 2 volte Angela Fresu e tutti i suoi compagni di sventura. È estate, tempo di vacanze, tempo di viaggiare, ma riuscite a viaggiare davvero sicuri? Sicuri non solo di aver messo al sicuro, scusate il gioco di parole, i vostri effetti personali, i vostri averi, ma anche di mantenere al sicuro i vostri segreti digitali. Ecco, per tutte queste evenienze, per queste necessità, ci sono i nostri partner preziosissimi di NordVPN che attraverso la loro app Saily, pensata apposta per i viaggi, vi seguono passo passo e evitano piacevoli sorprese negli aeroporti, negli hotel, nei ristoranti, ovunque ci siano degli hotspot pubblici in cui si potrebbero annidare dei potenziali rischi. Potete scoprire di più riguardo all'offerta Saily di NordVPN guardando i link presenti nella descrizione di questo video.